devo avere un sacco di mi piace in questa pagina facebook sto tornando a casa è stata una giornata bella bella perché ho tutto il vostro sentimento l'amore l'amicizia che abbiamo costruito in questi anni che voglio dire grazie grazie perché è vero compio gli anni oggi non è che abbia fatto grandi cose sapete adesso sto tornando in macchia non ho fatto grandi cose però vi ho sentiti ho sentito la vostra presenza il vostro il vostro amore è bello